bella sì siamo venuti in un posto no nuovo no perché già ci sono stato già te ci ho portato se vai a vedere sui viti vecchi si lo trovi comunque siamo venuti al volo qui a fare una passeggiatina e si fanno una sbracciolata abbiamo improvvisato al volo stamattina siamo venuti col pandozzo ma la signora è andata a prendere la macchina che abbiamo trovato questi bracieri più puliti si mettiamo di qua perché di là si volevo dare una ripulita ma non c'ho tutta la roba per pulirli è veramente uno schifo ti faccio vedere guarda che bello qua che pure il laghetto lì c'è stava una netta che sta arrivata eravamo parcheggiati lì abbiamo dormito lì una volta si ricordi io e africa stavamo qui c'è stato il laghetto che chiaramente si è gonfiato senti rombo magico super pandozzo come sbrucecchiappo e poi ci infilamo dentro il carbone così e quindi c'è tanta legna e cuciniamo queste sorciciotte sull'altro video pure che era stato già qua davo fatto vedere qui c'è questa sorta di rifugio che entri dentro c'è il camminetto e hanno fatto una sorta di santuario con due cassetti appiccicati vedi guarda che bel trovatello guarda che bestione che è caucaso non so se il pastore del caucaso è qualcosa di sì ma è un pastore bello eh non bastiamo un pecoraro questo vero pecoraro oh mi sono sbagliato sto a fare un video a fare un video Grazie a tutti Grazie a tutti Non ti preoccupare, pago io Ogni porta sempre più di là C'erano i tavolini pure in chilometro prima Vamo al brindisi Salute Ai nati liberi A plastica A plastica Ci ha portato 3 minuti e la scoliamo Come abbiamo fatto alla fine? A cacio e pepe vuole la creatura Dai, cacio e pepe Bella zi Cacio e pepe ad alta quota Vabbè, piazza, non be' alta quota Il cazzo ne sai il sito sta Ma alta quota Stavamo a dire 7-800 metri 7-800 metri Dai E fa tipo aria Guarda che c'è stata ripenessa a fare una figuraccia davanti a tutti No, noi c'è la mia stessa età Io ho fatto il 2006 e il 2007 Ma se vede, se vede A me è caciuta questa barba che mi cura A veluria Ma questa cosa la stai di davanti a tutti o? Voi è convinto? La stai di mondo visione Mondo tv Questa è la invidia Un bambino di zanzaro Come devi se è facile? Romina, pervenite Senti, ma a proposito delle cose Ma la zazzecchia è mia A me lo d'ho detto I discorsi di carta Io faccio la zazzecchia Ho capito Metti sempre il cibo Il vero che a gente gli piace Vedi che si magna Però lo metti sempre davanti il cibo Vabbè, che devo fare? Cazzo devo fare? Siamo venuti in montagna Miamo fatta la passeggiata La maniamo e poi andiamo tutti a far culo a casa Ci sta, no? Glorio stagionato Stato dall'altro anno dentro al coforo della panda Mettete un po' l'aglio pure a me Che c'è le mani occupate In che senso, scusami La madre è pure un po' l'aglio C'è noi, quanti anni hai? 32 le devo fare E no Sono 17 A voi, cane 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 Che cucciolosi E' un po' il mio questo E' un po' il mio questo E ora erano repartite E' un po' il po' il mio questo Ammazza da dire quanto cazzo è grosso Però Basta, non c'è molto più niente hai mangiato quello che devi mangiare chi fa un pezzo di banana? oh Matteo, dove stai andando? attao dove stai andando? guarda che ho trovato che hai trovato? un tarotto e ora ora facciamo il caffettino abbiamo fatto una mangiata la pasta, eravamo partiti solo per la ciccia invece abbiamo fatto la pasta la carne, le bruschette, le olive aperitivo se siamo trattati no, bene, di più oh, meno male che non è venuto nessuno non rompeci i coglioni, tutta roba nostra e riposo del guerriero guarda qui guarda qui ti fai vedere massa? eh cosa brutta? e che bello fanno tutti non ti tieni niente per te è una chicca forte questo è un telo da macchina per i cani per i cani no, no non lo devo stirare questo è un mantello di invisibilità di Harry Potter ok, ok, non lo dimmo quel pezzo lo tagliamo oddio, devo fare la pupilla ma qui non ci sono bagni ma è un caso che è verde proprio che se mi verizza? no, certo fai così è un po' di vetto eh certo, ti agliate potrei allenare un po' prima e poi fai così e così ma che fai? fai la pipì fai la pipì allora fai un po' più vicina che inserite rifarlo un po' rinchinate fammi vedere se metti le spalle è addome non può essere visto fai così e fa la pipì ma vaffanculo io così la faccio la pipì scema scema un vecchio classico cespuglio no non c'hai sempre il cespuglio tutto lo crei non ha preso quello lì il cespuglio portatile mi fa pipì qua il bagno no, grazie si ha preso tu c'hai il bagno sempre con lei ma perché vai tu no? vai fai io lo vedete perché non si sa piega bene ma pensava fa vedere come la fai te quando fai la pipì dai questa è la simulazione di Matteo Matteo proprio oh ti è non si è andata sembra un sasso sembra oh il capritto il caposcione mi si è fatto tutto del culo madonna che spettacolo mamma mia che branda qua vicino a me levati sono buoni si guarda che voce che c'hai madonna che bello quel caprone guarda questi bello eh ma ti rendi conto che bestia io insomma si difendeva ma davvero ma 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 Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti